Sgualcita è la pelle. Sgualcita è la pelle delle mie mani stanche, inoperose d'amore. Sgualcita è la mia vita letta e riletta in un vortice di errori. E non arriva mai la fine di questa storia malscritta. Scompare la voce narrante, afona di tentativi. Scompare l'ombra, in fuga dalla luce. Rimane la parola, libera e silente. Ed io, che non ho speranze, cerco la mano che mi salvi. Ho la spinta che mi aiuti a cadere. Finalmente.